abolita e con l'ala orrenda in pianto, ombra abolita, simbolico incanto, viene un'aurora a vane piume nere, sul letto vuoto, sulle spente cere. Nessun mareggio, no, triste maniero. Dentro le pieghe gialle del pensiero, trascinandosi ancora perdurata, antica voce, mia stella incensata, su un mucchio d'ostensori infrigiditi, per buchi vecchi e pieghe irrigidite, tra punte al ritmo e alle pure trine del sudario che fa dal pezzo fine salire, il vecchio bagliore velato si leva. Oh, che lontananza ha invocato! Getterà oro in ultimi splendori, antifona a versetti petitori, in ora di agonia e lotte funebri. Ma forza di silenzio e nere tenebre, tutto ritorna in antico passato, fatidico, monotono, stremato, come un'aurora si trascina in pianto. Oh, stella, stella, e carne qui soltanto. Presto il rossore suo di sera tetra viola del corpo la cera che arretra. No, non di sera, ma di rosso sorgere, di questo giorno estremo a tutto compiere, rosso d'età profetica che plora. La tua morte, profeta, dico allora. Pornan, Juan, testa, testa che piango, testa che repiango, testa del demenzial tango, tango dell'Evangelio del neotestamentario, tango e poi anche slu, slu e poi anche rock. Te me dicevi sempre, Herodias, parla, quant pisse gnoc. Già, le oche. E quand? Quand? Quand è che pisciano le oche? O profetarum menagram? Come vi bello tu. Oh, che pavone. Oh, che montone. Eri tu stuto quando che delodi provenuto qui, nella reggia, sei giungiuto. Moriva il sol, de dietro il trepido crinal dei monti della Sira. Si maggiostrava, si infragolava il ciel de rapaci, chiazzerie, smerli, velluti, damascazzi, ori e targenti, tutti divini e pazzi. Là, quella smagia, macchia d'una nigora, la forma poi ciapava d'una sirena, mentre la nuvola di lei visina la forma gaveva d'una draghessa. Mi pare,
della Cina. Io te sentivo urlar para dovunque, come se te usassi de sovra d'ogni cima e de sotto d'ogni bara. Verrò, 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 oh cara. Poi, vicinandoti con ritmo de desperata batteria, vi andrò, vi andrò, vi andrò, vi andrò, vi andrò, vi andrò, porca reina mia. Dunque, moreva il Febo, ed io, me mega, nella suprema attesa, tutta tremeva, e il cuore me de gatta me batteva, quasi ogni forza me mancheva, osar solo spereva che de lì a un po' segno t'arei io fatto, che din della corte tu potevi entrare. Dinanzi al de te, mister muscolo, mister, io me penseva de chinarmi e mormorarti proprio me, mega, la reina! Prego, stranier, su, prego. Dermi te, sai, oh narrator, che per seconda volta, o forse tria, in delle mani mai prendata, serrata e poi poetigata, darmi te, sai, i verbi e le parole del de qui e adesso. Una volta, con lingua infranzusata, m'aresti fatto cantare, e così. Que tu as, mon amour, parle-moi. Cos'hai, amore missimo, di me? Est-il possible que tu ne saches che il dolore scritturato nel nostro stesso nascimento. Amore, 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 un cazzo! Ma adesso? Adesso? Io non capisco, ma dentro del mio puro cervello l'antico miscelando all'ansimar novello un orredo se fabbrica concerto o concertino, anzo anzo un lurido casino. Eva destino, sì, Eva destino, io Canaan. E questa? Oh, bestia can! E questa? Ho rovesciato Don Juan de merda! E questa la ragion perch'io in così me perda? E più non riesco, ecco.